riguardante i lavori presso il campeggio comunale Santa Margherita, in località Santa Margherita a Cavole, che hanno comportato lo sfrancamento di una duna per creare una superficie pianeggiante su cui far passare un percorso carrabile di nuova realizzazione diretto verso l'area in cui erano posti i giochi per i bambini. Rilevato che a tale esposto presentato al Comune, al dirigente del settore delle politiche territoriali e sviluppo economico del Comune, al comandante del corpo di polizia municipale e all'azienda speciale del Moschetta, probabilmente titolata alla gestione del campeggio, nonché per conoscenza alle forze dell'ordine, alla Procura della Repubblica di Pordenone, alla Sovrintendenza Economica delle Arti e Paesaggio per la ricostruzione di Venezia, la stessa Sovrintendenza comunicava in data 21 aprile 2017 al Comune di Cavole di effettuare le verifiche necessarie al riscontro di eventuali irregolarità. Rilevato altresì che in data 20 aprile 2017 da parte del personale del settore politiche territoriali e sviluppo economico del Comune di Cavole e del corpo di polizia municipale veniva effettuato apposito sopralluogo dal quale, come successivamente comunicato, è emerso che presso il campeggio comunale Santa Margherita è stata messa una duna naturale realizzando uno sbancamento di un quarto della stessa e depositato uno strato di pietrisco di roccia su un percorso naturale delineato in una stradina. Scontato che a seguito di ciò è stata emessa in data 8 giugno 2017 a firma del dirigente del settore politiche territoriali e sviluppo economico del Comune di Cavole, apposita ordinanza con la quale ho accertato che l'esecuzione delle opere risulta essere stata l'esecutore delle opere che risulta essere stata l'azienda speciale del Moschetta, si conferma che le opere in questione sono risultate agire e che ricadono in ambito sottoposto al vincolo ambientale ai sensi dell'articolo 136 del decreto legislativo numero 42 del 2004, sottolineando inoltre che nei termini concessi e dopo è stata prodotta alcuna memoria o documentazione da parte della ditta, specifico azienda speciale del Moschetta, e che con sopralluogo effettuato in data 7 giugno 2017 da parte del personale dello scrivente ufficio, le opere abusivamente realizzate risultano ancora in essere, denotando quindi una evidente non curanza da parte della dirigenza dell'azienda speciale del Moschetta rispetto a quanto rilevato precedentemente e definito esplicitamente abusivo. Ricordato che l'ordinanza suscitata testualmente riporta ordine alla ditta azienda speciale del Moschetta, meglio in premessa individuata, senza pregiudizio delle sanzioni penali e amministrative connesse all'infrazione, entro il termine di 30 giorni dalla data di notifica della presente, di ripristinare lo stato dei luoghi anche intervenendo, riportando la duna alla sua naturale conformazione e trasportando completamente lo strato di pietrisco di roccia stesso sul percorso naturale. Sottolineato che nella stessa ordinanza si avverte che l'inottemperanza in sui termini comporta una sanzione amministrativa pecuniaria di importo compreso tra 1.000 euro e 20.000 euro, salvo l'applicazione di altre misure e sanzioni previste dalle norme vigenti per abusi realizzati su aree di cui è formato dell'articolo 27 del DPR 380 del 2001, ovvero sottoposte a vincolo paesaggistico di cui al decreto legislativo 42 del 2004, come nel caso in questione, è sempre erogata la sanzione nella misura massima, cioè di euro 20.000. Fatto presente che in data 14 giugno 2017, con le firme di Marco Paolo Cantello e Rosanna Conte, è stata trasmessa all'Enzoteca Comune al dirigente del settore politiche territoriali e sviluppo economico, nonché per conoscenza al responsabile ufficio manutenzione e funzionamento, al comandante del corpo di polizia municipale dell'azienda speciale del Moschetta, una lettera con la quale, verificato che i lavori di ripristino in corso risulterebbero eseguiti in palese contrasto con quanto prescritto dalla suddetta ordinanza, viene conseguentemente chiesto di svolgere gli opportuni controlli nei confronti degli stessi lavori avviati dalla destinataria dell'ordinanza, l'azienda speciale del Moschetta. Considerato che, come si legge dall'articolo 2 capo 1 dello statuto dell'azienda speciale del Moschetta, la stessa è ente strumentale del Comune e, come si legge dall'articolo 4 capo 3, l'attività dell'azienda speciale del Moschetta è sottoposta alla vigilanza da parte del Comune, tenuto conto che la nomina del presidente dell'azienda speciale del Moschetta, attualmente il signor Giovanni Carrè, e dei 4 componenti del CDA, 3 espressioni della maggioranza e 1 espressione della minoranza e di competenza del Consiglio Comunale, ritenuto di far presente che lo scorso 4 febbraio del 2017, in occasione della nomina dei componenti del Consiglio d'amministrazione, avvenuta sulla base di mere logiche spartitorie
residenti ebbero già modo di evidenziare che a seguito dell'incorporazione della Casa del Patrimonio e delle relative proprietà del Comune, tra cui il campeggio comunale, nell'azienda speciale della Moschetta il Presidente in particolare non pareva essere in possesso delle necessarie competenze richieste per guidare tale ente di rilevante portata per il Comune. Stabilito che la vicenda dei lavori abusivi effettuati all'interno del campeggio comunale con il conseguente ordine di ripristino, peraltro in piena stagione turistica, comportando quindi inevitabili disagi per gli ospiti della struttura ricettiva, è palesemente conseguenza di una gestione dilettantesca e inefficace, oltre che per quanto concerne l'atteggiamento tenuto dai vertici dell'azienda speciale della Moschetta, non conforme ad un corretto comportamento di chi si trova a dover amministrare con senso di responsabilità in cura la cosa pubblica. Stabilito inoltre che gli ordinati lavori di ripristino a seguito della natura abusiva e illecita delle opere intraprese comporteranno inevitabilmente, oltre a possibili sanzioni, costi aggiuntivi per l'ente per l'amministrazione comunale, che peraltro non ha effettuato la necessaria vigilanza se non successivamente al risposto presentato dai rispettivi consiglieri comunali, dimostrato dei fatti, stante l'emissione dell'ordinanza, i vertici dell'azienda speciale della Moschetta si sono rivelati non all'altezza del loro compito, con capacità operative inadeguate, oltre che carenti di sensibilità culturale nei confronti di un bene come il campeggio comunale, che prima di essere un'attività produttiva è l'ultimo sito in cui è conservata la testimonianza del paesaggio litoraneo, con dune e pinete che caratterizzava il litorale di Cavo fino agli scorsi anni 60, e che gli stessi vertici hanno operato in spregio al modo di operare proprio di un buon padre di famiglia che deve tutelare i beni in affido senza sperdere il denaro, in questo caso pubblico. A fronte di tutto ciò, con la presente mozione, il Consiglio Comunale esprime sfiducia verso l'operato del Presidente dell'azienda speciale della Moschetta, il signor Giovanni Carrer, e dei componenti indicati all'interno del Consiglio di amministrazione in nome per conto della maggioranza, considerato che l'unico esponente indicato dalla minoranza non ha alcuna rilevanza di carattere decisionale, in quanto rilevatisi completamente inadeguati per il loro ruolo, gravemente impreparati nella gestione dell'ente e soprattutto responsabili per i fatti riconducibili ai lavori abusivi all'interno del campeggio comunale, di danni sia di immagine che di carattere economico, non solo per l'azienda speciale, ma anche per l'amministrazione comunale e più in generale per il comune di Cava. Invita altresì il sindaco e la giunta comunale, in quanto soggetti diretti alla vigilanza dell'operato dei vertici dell'azienda speciale della Moschetta, a dar seguito alla sfiducia con la richiesta immediata delle dimissioni degli stessi vertici, essendo palese la giusta causa. Invita il sindaco e la giunta comunale ad attivarsi al fine di determinare responsabilità di carattere economico e l'applicazione in solido di quanto eventualmente definito. Mato il consigliere di minoranza. Grazie. Ci sono interventi? Consigliere Paola, capogruppo Paola Mercolo. Grazie Presidente. Allora, come è noto a tutti, come è stato illustrato nella mozione appena letta, 4 consiglieri della minoranza lo scorso aprile hanno presentato alle autorità competenti un esposto per segnalare presunti lavori abusivi all'interno del campeggio comunale. A seguito delle verifiche effettuate, a giugno successivo, il dirigente del settore urbanistica emette un'ordinanza che prescrive la rimessa in pristino dei immobili e la completa rimozione dei materiali estranei. La responsabilità di quanto dei lavori appunto eseguiti all'interno del campeggio viene attribuita all'azienda speciale della Moschetta e pertanto al suo presidente, il signor Giovanni Carrer. Con questa ordinanza gli uffici comunali confermano di fatto la natura abusiva delle opere realizzate. In più, trattandosi di opere ricadenti all'interno di area con vincolo ambientale e paesaggistico, ai sensi del codice dei beni culturali del paesaggio, tali abusi si configurano anche come reato di natura penale. Conseguentemente la Polizia Municipale, assolvendo correttamente i propri doveri d'ufficio, invia notizia di reato alla Procura competente. Ora la Moschetta, dall'inizio di quest'anno, dalla fine dell'anno scorso, riceve in gestione e si può dire in custodia dal Comune il campeggio comunale,
che è sì una struttura ricettiva all'aperto, che però insiste su una porzione di territorio costiero estremamente interessante e delicato sotto il profilo ambientale e paesaggistico, in quanto vi sono conservate, seppur con le modifiche e le alterazioni conseguenti all'attività del campeggio, le ultime dune che fino agli anni 50-60 del secolo scorso caratterizzavano il litorale di Caule tra il centro e la foce dell'Ivenza. Ebbene, cosa fa la Domoschetta? Taglia un pezzo di duna per far passare una nuova strada, senza lo straccio di un'autorizzazione in barba a norme edilizie di tutela del paesaggio. Quindi esegue tali opere abusive e di fatto commette un reato. Il presidente Carrera si difende sulla stampa sostenendo che i lavori abusivi sarebbero di piccola entità e che servirebbero per assolvere e per applicare le norme di sicurezza. Allora, su questo saranno gli organi competenti a stabilire le responsabilità penali e le relative sanzioni. Qui però ci preme stigmatizzare il significato politico del modus operandi di un presidente di un'azienda speciale e si presume supportato e con pieno appoggio da parte degli altri 3 consiglieri del CDA che rappresentano la maggioranza, appunto un presidente e i suoi consiglieri di fiducia che rispetto alle norme stringenti, rispetto alle leggi, di fatto non arriva a rispettare le leggi, nel caso specifico dei lavori abusivi eseguiti all'interno del campeggio comunale. Il vincolo ambientale che grava sulle dune e la pineta del campeggio vale sia per gli interventi di piccola entità sia per le grandi trasformazioni. Delle due l'una, o il presidente Carrera non conosce la legge, e questo non sarebbe un attenuante, bensì un aggravante, oppure, conoscendo la legge, il presidente Carrera ha deciso consapevolmente di violare la legge stessa. Pensiamo che questo fatto abbia portato in luce una grave inadeguatezza del signor Giovanni Carrera a rivestire il ruolo di presidente della Domoschetta. Chi ha ricevuto il compito di gestire la cosa pubblica deve agire nel pieno rispetto delle regole, anche perché così può dare un buon esempio ai cittadini. Onestamente pensiamo sia politicamente imbarazzante avere all'interno dell'amministrazione comunale da un lato un presidente di azienda speciale che riceve un'ordinanza di demolizione per conclamate opere abusive e illecite e che è lui stesso oggetto di notizia di reato inviato al procura della Polizia Municipale. Pertanto abbiamo ritenuto necessario e doveroso presentare questa mozione di sfiducia per risolvere questa situazione imbarazzante, perché non può convivere all'interno della stessa amministrazione da un lato un organo amministrativo rappresentato dal presidente da un CDA di un'azienda speciale che agisce in un certo modo e questi modus operandi viene censurato da uffici dell'apparato amministrativo comunale che, chiamati in causa da un esposto di consiglieri di minoranza, si trovano a dover prendere atto che effettivamente quanto segnalato nell'esposto corrispondeva al vero, cioè c'era stata l'esecuzione di opere abusive. Ora, questa cosa non può convivere, non ci può essere convivenza, perché di fatto questo presidente e questo CDA è già stato nei fatti sfiduciato dagli uffici dell'amministrazione comunale e quindi questo Consiglio comunale deve trarre le conseguenze sul piano politico, visto che la nomina e l'investitura di questo presidente e di questo CDA è una nomina di carattere politico in quanto avvenuta all'interno di questo Consiglio comunale. Ci sono altri interventi? Sindaco non ne ha facoltà.
Allora andiamo per ordine, ricostruendo un po' la storia dopo la denuncia che avete presentato. Il 20 aprile il personale dell'ufficio urbanistica edilizia privata, unitamente a quello del locale corpo di polizia municipale, effettua un sopralluogo per verificare e accertare eventuali violazioni urbanistiche edilizie e o paesaggistiche. Viene redatto il verbale il 20 aprile, leggo una parte. Cosa è stato accertato? In prossimità della Piazzola 65 è stato steso uno strato di pietrisco di roccia al fine di identificare un percorso naturale già esistente, quasi parallelo e adiacente per breve un tratto alla recinzione esistente, per poi spostarsi dalla stessa e terminare la sua corsa verso il terreno. Per un tratto lungo circa 7,80 m, nella parte adiacente parallela alla recinzione esistente è stato eseguito uno sterro alla base della duna esistente di circa 20 cm di larghezza e 40 cm di altezza, al fine di ottenere una larghezza uniforme del sopracitato percorso di circa 1,3 m, secondo le dichiarazioni rese dal direttore e premesse identificato, cioè il presidente, del direttore, quindi il presidente Giovanni Carri. Al fine di impedire che la duna franasse sul nuovo percorso, è stata realizzata un'opera di contenimento in tavole di legno sorrette da pali sempre in legno fissi al suolo, lunga 7,80 m circa e alta 45 cm circa. Il materiale derivato dallo sterro è stato riportato tra la duna e l'opera di contenimento. Altre opere non risultano essere state effettuate salvo l'eliminazione della Piazzola 65 tramite lieve del palo con indicazione del numero 65. Questa è la relazione di geometra Giuseppe Dalabella, ufficio urbanistica. Il Comune ha di fatto l'atto di avvio del procedimento previsto dalla legge 241, è stato fatto un ulteriore accesso, ulteriore verbale, all'esito del quale viene emessa l'ordinanza di ripristino e di demolizione nota, insomma, di cui stiamo parlando. Successivamente, lo scorso 14 luglio, sempre lo stesso ufficio urbanistica ha fatto un ulteriore accesso per accertare se era stata rispettata l'ordinanza di ripristino o no, e il sopralluogo è stato reso nel verbale del 14 luglio, di cui do lettura sulla parte che vi interessa. Il sopralluogo ha permesso di accertare la completa rimozione dell'opera di contenimento eseguita in tavole di legno sorretta da pali sempre in legno, la completa rimozione del pietrisco di roccia dalla Piazzola 65 è stato steso sul percorso naturale. Tutto il percorso in cui è stato steso il pietrisco ora è tornato al suo stato originario sabbioso. La Piazzola 65 che è stata eliminata è stata ripristinata. Tant'è. Allora, in disparte la questione che non mi pare che si possa sostenere un'inadeguatezza totale, mi pare che ho usato queste parole anche alla luce di quello che ho riferito prima, quando parlavamo del bilancio, dell'approvazione del bilancio della Moschetta. Ma a parte questo, non è do l'indicazione delle motivazioni per le quali voceremo questa mozione. Nel bocciare questa mozione il Consiglio Comunale rinnoverà la massima fiducia nei confronti del CDA dell'azienda speciale. Allora, la scelta che l'azienda speciale ha fatto di ripristinare è una scelta oculata e consapevole, una scelta che diversamente poteva essere anche spostata in altra attenzione, perché l'azienda speciale avrebbe potuto impugnare l'ordinanza dirigente. C'erano evidentemente ragioni attinenti alla sicurezza che avrebbero potuto portare a una posizione seria e fondata per l'ordinanza, ma non entro nel merito perché non sono competente, quindi mi limito a dire che la scelta che l'azienda speciale ha fatto di ripristino non è dovuta a riconoscere di aver sbagliato, ma solo per comporre un conflitto, come giustamente lei ha detto, con gli uffici comunali. Diversamente però, siccome questo fatto sarà portato molto probabilmente all'attenzione di un magistrato un giorno, se le indagini sfoceranno mai in un processo, sicuramente in quell'ambito, in quel contesto,
portando quella normativa in materia di sicurezza, ci sarà ampia difesa per chi quel asserito reato lo ha commesso. Ritengo peraltro che non si tratti di atto, una mozione che è stato un atto di indirizzo da dare all'amministrazione comunale, della richiesta di approvazione della mozione. Sicuramente non ha un fondamento giuridico questa mozione, perché se noi andiamo a vedere da dove il legislatore ha codificato casi delle mozioni di sfiducia nel nostro ordinamento nazionale, abbiamo un solo caso di mozione di sfiducia, regolamentato nel suo iter, dei suoi tempi di attuazione e dei soggetti che sono legittimati a presentarlo, ed è l'atto di mozione di sfiducia nei confronti del sindaco. L'articolo 52 del testo unico degli enti locali del 267 lo regola chiaramente: non esiste nella mozione di sfiducia nei confronti di un assessore, nemmeno di un consigliere comunale, sicuramente non nei confronti di un consiglio di amministrazione di un'azienda nemmeno partecipata, perché è un ente strumentale, non è una partecipazione. È un atto politico e la nomina è politica, quindi è un atto politico, diamogli il giusto contenuto alla questione. Allora, se lo riportiamo al suo vero alveo, della natura politica, quello che ho detto anche prima, quello che ho aggiunto oggi, sul fatto che comunque l'azienda speciale si difenderà in un possibile procedimento penale e si è adeguata, pur ritenendo di aver operato nel bene nel rispetto della normativa in materia di sicurezza, giuridicamente non rileva, e politicamente questa mozione la respingeremo, perché rinnoviamo la fiducia politica all'intero Consiglio di amministrazione dell'azienda speciale, all'interno, perché voi non avete chiesto ovviamente una mozione di sfiducia nei confronti del membro di minoranza, ma io voglio parlare anche del membro di minoranza, rinnoviamo la fiducia anche al membro di minoranza che ci dirà con questo respingimento della mozione. Sono osservazioni? Sì, grazie Presidente. Sì. Solo per aggiungere questa cosa al dibattito, nel senso che è chiaro che la natura dell'intervento e la natura della mozione abbia un carattere politico, ma vorrei partire da un presupposto: sbagliare è lecito, cioè si può sbagliare, consentito a tutti possiamo sbagliare, per carità, non è questo. La cosa accade dal mio punto di vista, dal nostro punto di vista, è invece quello proprio che è stato sottolineato anche da lei, Sindaco, cioè il fatto che si sia commesso comunque un fatto non lecito, okay, e che questo sia stato fatto in maniera deliberata. Allora qui, quando noi diciamo che esiste una inadeguatezza, non lo facciamo solo e meramente per l'atto in sé, che è già grave come atto in sé, ma per la leggerezza con cui vengono considerate queste cose. Cioè, quando noi appelliamo all'amministrazione che si comporti con i criteri del buon padre di famiglia e che si responsabilizzi sulle cose che è tenuta e chiamata ad amministrare, beh, noi ci aspettiamo esattamente questo. Ripeto, tutto può accadere e tutti possiamo sbagliare, più o meno in buona fede, può accadere tutto questo, ma la cosa che lascia sconcertati è che qui non si è detto, abbiamo sbagliato. Ma qui si vuole ancora, come dire, ribadire il principio che non si è sbagliato per niente, si è fatto bene. E come che si è fatto bene? Cioè, questa cosa che francamente lascia un pochino, ci lascia veramente senza parole. Grazie. Gruppo Fabio. Sì, mi unisco al sentimento espresso dal capogruppo Miollo. In sostanza, dalle parole del sindaco noi capiamo questo, che dalla vicenda, poiché appunto l'azienda speciale, che pare con il pieno appoggio del sindaco, della giunta, della maggioranza, ritiene di aver ben agito, di aver agito correttamente, allora possiamo attenderci a fatti simili di analoga o maggiore gravità, perché se questo è il modus operandi, allora state dimostrando che
non volendo ammettere a tutti i costi di aver sbagliato, state dimostrando che effettivamente siete inadeguati nel gestire, nella possibilità di gestire correttamente un ambito, ripeto, il Campeggio comunale, rispetto al quale noi siamo seriamente preoccupati, perché agire in quel contesto, ripeto, delicato dal punto di vista ambientale e paesaggistico, con la leggerezza, con l'imperizia che è stata dimostrata in questo caso e che si sta dicendo ma potremmo benissimo ripetere la stessa cosa, tanto dal punto di vista normativo riteniamo di avere ragione noi e quindi conseguentemente riteniamo che abbia torto l'ufficio urbanistica del comune che ha riconosciuto il fatto, l'opera in quanto illegittima, beh, allora c'è veramente un cortocircuito, c'è un cortocircuito tra pezzi dell'amministrazione comunale, perché l'azienda speciale lo è a tutti gli effetti, e c'è in essere un conflitto che noi non possiamo non evidenziare, un conflitto tra organi e tra soggetti che devono, ciascuno per la propria competenza, agire, ma dovrebbero agire in maniera concertata e armonica, non in contrasto e in conflitto. È per questo anche che noi diciamo, forse, caro sindaco, cara maggioranza, forse conviene a tutti e a voi per primi prendere atto che c'è un problema al vertice attualmente della zona Moschetta e quindi per non andare incontro a situazioni peggiori, più critiche, più problematiche di questa, noi vi mettiamo, come dire, facendo la parte dei cattivi, vi diamo una via d'uscita, che è questa mozione, però evidentemente non la volete utilizzare. Assessore Commissione, Accusa. Sì, grazie. Vorrei, fermo restando l'abuso che è stato perpetrato, vorrei attirare l'attenzione sulla quantità, sull'entità dell'abuso. Se non faccio male i conti, 7,80 metri per 20 cm di base e per 40 di altezza su una sezione triangolare, immagino, stiamo parlando di 0,312 metri cubi di sabbia. 4 carriole credo che sia. Ora, fermo restando, ripeto, l'abuso se si è verificato, mi pare che si sia costruito un castello enorme su questa cosa. Non so se ci rendiamo conto proprio dell'entità, dell'assurdità di tutta questa protesta da parte dell'opposizione. Ricordo anche che quella pineta è stata messa a dimora, come dicono i botanici, intorno agli anni 10 del secolo scorso, con la funzione di bloccare la duna. La duna, grazie al vento di Bora soprattutto, ma anche a sciocare, tende a viaggiare, a muoversi, a girare. In quegli anni ci fu un grande programma di rimboschimento del litorale e qui a Caore, tra Levenza e Canalone, abbiamo avuto 24 metri e mezzo di pineta. Ora, quella pineta è sparita perché insomma, è cresciuto l'abitato, ci sono negli ultimi residui di pineta, relitti di pineta, tra l'altro utilizzati per fare il campeggio nel caso di Santa Margherita, di Alberghi nel caso di Falconera. Io non vedo, ripeto, ha sbagliato, adesso lo ammazzeremo probabilmente, ma 0,312 metri cubi di sabbia stiamo parlando. Quando sul vento che si è alzato 10 minuti fa ne avrà portati 1500 metri cubi di sabbia. Ci rendiamo conto della sobrietà di cui stiamo parlando. Quindi andiamo in procura per queste cose qua. Avete spostato lo scontro politico in procura. Noi riteniamo che forse, non so, l'avrà fatto in buona fede, ma l'avrà fatto anche per conseguire quei termini di legge sulla sicurezza che le autorità prevedono per il campeggio. Io non capisco questo accanimento che con tanto di foto. È chiaro che il dirigente si è trovato di fronte a un abuso, ha dovuto operare di conseguenza, ma noi non vediamo assolutamente
la necessità di ricredersi sulla scelta politica che abbiamo fatto, anzi, da quello che ha detto il sindaco prima mi pare che si sia dato da fare e anche in maniera importante, come non si vedeva forse da 20 anni a questa parte. Ricordo di rispettare i tempi e anche mi permetto di ricordare che proprio il regolamento prevede che per l'esponente, quindi lei, capogruppo Miolo, competono due interventi, uno di 10 minuti, uno di 5, e tutti gli altri interventi di 3 minuti. Quindi cerchiamo di rispettare i tempi e anche le varietà dei regolamenti. Grazie Presidente, sarò brevissimo, però non si può mica andare via così. Io guardo che dice il sindaco, sono avvicinato da quello che lei sta dicendo. Voi non riuscite a capire, ma è chiaro che noi non stiamo facendo una questione di metri cubi, ne stiamo facendo una questione di principio, mica di metri cubi. Ma credo che questo l'abbia capito chiunque in quest'Aula, forse solo lei dice sì, non l'ha capito. Ma come può paralizzare una cosa del genere? Ma allora sai, siccome sono pochi metri cubi, allora è legittimato a farlo. E allora il criterio di legittimazione e del libero d'arbitrio è a seconda di cosa? Del più o meno, il metro cubo più, il metro cubo in meno. Allora stabiliamo arbitrariamente che c'è anche la possibilità di stabilirsi da sé quando uno rispetta le regole oppure no. Perché non si capisce, in questo consiglio siete tutti quanti molto puntuali nel rispetto dei regolamenti, nel rispetto delle regole, nel richiamarci l'attenzione per ogni cosa che sia riconducibile ai regolamenti, alla legge, alle norme, eccetera, e poi si banalizza sul fatto che in sé è una cazzata, scusate il termine, è ovvio una cazzata in sé, ma è grave il fatto, gravissimo il fatto che non un essere qualsiasi, un uomo della strada, un soggetto privato, se ne sbatta delle norme. È gravissimo che un soggetto che è stato messo lì da questo consiglio comunale, dove noi siamo presenti, si prenda l'arbitrio di rispettare almeno le norme. Cioè non è la quantità, dice il sindaco, è il concetto in sé che è grave. Non so come dobbiamo cercare di farlo capire. E nessuno di noi dovrebbe arrivare, penso, in tribunale per avere questo tipo di risposte. Ma oggi quello che mi preoccupa, chiudo, è che se ragionate così, forse le petizioni non dovremmo chiedere alla signora Giovanni Carrera, dovremmo chiedere a voi, perché visto che per legge non si possono chiedere, come è stato detto, e visto che voi la pensate esattamente così, e il nostro punto critico sotto il profilo dell'atteggiamento che avete preso nei confronti della legge, dovremmo chiedere a voi che è sbagliata la mozione. Chiedo scusa per la mozione. Grazie. Lei è già il terzo intervento. No, questo è il terzo intervento. 3 minuti e basta. Grazie. Mi rivolgo al vice sindaco. Lei, vice sindaco, non si rende conto della gravità di quanto siano deleteri le parole che lei ha proferito, in quanto amministratore, in quanto vice sindaco, assessore all'ambiente e a tanti altri livelli. Lei praticamente ha dato un messaggio ai cittadini dicendo: ma signori, gli abusi possono essere più o meno abusi in funzione, non so, dei metri cubi di sabbia spostati o non so, di quanto va in altezza nel costruire un piano di sopraelevazione di una casa. Se mi alzo di 2 metri, va bene, studiamo un occhio. Se mi alzo di 2,50 metri, allora si dice quanti metri cubi di sabbia sono necessari per far scattare quello che secondo lei è l'allarme necessario e sufficiente per ritenere un danno ambientale uno sbarcamento di una duna. Allora, se tanto mi dà tanto, se questo è il suo modo di pensare, e che penso sia perfettamente poi rappresentato anche nella mente del CDA, della Don Moschetta, però io posso attendermi 1000 altri abusi, grandi o piccoli di questo tipo, all'interno del campeggio comunale, che sia inente di impianto artificiale. Ma cosa mi interessa che siano di impianto artificiale? Ormai sono, ripeto, quello è un fazzoletto di terra che ha un valore enorme dal punto di vista testimoniale, dal punto di vista del paesaggio. È chiaro che dal punto di vista ambientale e ecosistemico non ha più nessuna funzionalità dal punto di vista ecologico, anche perché sopra c'è un campeggio e poi dimensioni tali da non avere nessun significato ecologico.
ma stiamo parlando di un bene che ha un valore culturale, che ha un valore paesaggistico, percettivo, testimoniale, e quindi andare a mettere mano con leggerezza, che sia 0,300 metri cubi o che siano 32 o 3,5, poco cambia. Significa che si sta trattando quell'ambiente come si tratterebbe la iona dell'orto da coltivare. Lì affonda la barca in giro a terra e va così. Non va così, non può andare così. Allora voglio capire perché col signore Carrera si è così indulgenti, allora si dovrà essere indulgenti con tutti quelli che mensilmente vengono segnalati come autori di abusi edilizi, perché la norma prevede, basta andare all'atto pettorio, prevede che il comune debba riconoscere e pubblicare mensilmente tutti gli abusi. Allora bisognerà andare a dire a questi signori: guarda, scusate, ma noi davanti nel comunicato la legge si applica un tanto a metro, perché a metro cubo o al centimetro cubo, perché abbiamo un CDA della Moschetta che opera in un certo modo e quindi bisogna essere un po' più larghi di manica anche per i cittadini. Ma vi rendete conto? Bene. 3 minuti. Sì, anche meno. Sono tutte sciocchezze. Il capogruppo Miolo e il capogruppo. Io non ho detto assolutamente, non ho giustificato. Solo che avete fatto su un abuso che a mio avviso è grave, ma è minimo, un castello di sabbia, che quella lì non ci sarebbe sicuramente stata per farlo così grande. E io dico, ma il buon senso doveva finire, scusate, avete fatto in procura lo sconto. Questo è il fatto, io non giudico, ho fatto l'abuso, è stato sanzionato, è stato come dire, c'è stata l'ordinanza a sistemare, ok, ma cosa ha fatto? Di sostanziale cosa ha fatto? Quello che vedete voi, noi l'abbiamo autorizzato, adesso applichiamo tutti quanti che gli abusi si possono fare perché tanto sono di piccola entità, non ho detto questo. Anche siete stati bravi a strumentalizzarlo, non ho detto questo, che è sbagliato, ma parliamo anche della sostanza di quello che è sbagliato. Sì. Vedremo fra 3 anni come andrà a finire anche questo procedimento penale. Chiedo comunque sia messo a verbale quando leggo: all'interno della struttura del campeggio comunale nel periodo precedente all'apertura del 2017 sono state eseguite opere di ordinaria manutenzione e ripristino delle condizioni di sicurezza dell'ambiente di lavoro di adeguamento alle norme di sicurezza in caso di emergenze siano essere riferibili all'incendio che al primo soccorso. Infatti il periodo di chiusura della struttura da ottobre ad aprile aveva deteriorato alcuni requisiti essenziali per la corretta gestione delle emergenze e su disposizione dell'architetto Castiello, responsabile della sicurezza all'interno del campeggio comunale, sono state ripristinate le seguenti opere: l'animetria esposta al pubblico al personale dipendente, indicate le vie di fuga, il posizionamento degli estintori, il punto raccolto in caso di emergenza e altre caratteristiche tipiche della funzione di queste mappature. 2 prese d'acqua all'ingresso del campeggio per eventuale intervento antincendio, ripristino della larghezza di 1,3 m delle vie di fuga, monteggiata sulla base delle presenze autorizzate all'interno del campeggio, tra le quali anche la contestata via di fuga con un'erosione di circa 20 cm della base della duna, probabilmente franata durante il periodo invernale, ed è stata dotata di vialino per facilitare l'eventuale passaggio di mezzi di soccorso qualora ce ne fosse stata la necessità. Sono stati sostituiti in quanto consunti dal tempo, non più in grado di svolgere la loro funzione di sostegno, il corrimano delle scalette interne da tutto a lungo percorso il campeggio. I cancelli esistenti sono stati dotati di serrature antipanico con un'apertura di medesimi cancelli verso l'esterno. Gli estintori, già presi agli alberi del campeggio, sono stati invece appesi ai idonei sostegni mobili in legno, ben evidenziati e numerati. Capogruppo Massaro. Grazie Presidente. Una domanda al capogruppo Fava, ma nella precedente amministrazione andato l'attuale Presidente della Moschetta era un vostro candidato al posto del CDL della Moschetta. Come mai questa è la terza volta che c'è un attacco personale? C'è qualcosa che sfugge a noi o c'è qualcosa di personale tra lei e il signor Carrera? Grazie. Fatto personale. Hai esaurito gli interventi, ma risponde. Non c'è nessun fatto personale, signor Massaro.
L'abbiamo detto, questa mozione ha un valore e un significato politico. Il signor Carrera svolge un ruolo che ha avuto un'investitura politica, pertanto non ci sono motivazioni personali. Sì, è vero, noi abbiamo candidato come lista Vedo Nuovo il signor Carrera, componente del Consiglio di amministrazione. Evidentemente ci sbagliavamo. Prendiamo atto di questo. Sì, ma alla luce dei fatti, evidentemente ci sbagliavamo. Assessore Barbaro, mi piacere, parla quando va alla parola. Allora, vediamo i voti, la mozione, favorevoli alla mozione di sfiducia, favorevoli invece a respingere la mozione di sfiducia. Allora, sentitevi un errore, astenuti nessuno. Mozione quindi viene respinta. Arrivederci e buona serata a tutti e tutti. Naturalmente